Diana and Chirula Ciao! Oliver, bevi l'acqua prima! Ok! Miau! Yummy! Ora è il momento degli esercizi mattutini! Andiamo! Super! Cominciamo! Wow! È facile! Sì! Andiamo! Evviva! Così divertente! Oh no! Opsi! Ottimo lavoro! Grazie! Evviva! Facciamo colazione! Oh, di più, di più, di più! Di più, di più! Ancora, ancora! Buon appetito! Grazie! Oh, buono! Oh! Oliver! Ti piace? Sì! Forte! è ora di pulire la tua stanza ok quello è il posto giusto si verde rosa ora va meglio ottimo lavoro è ora di studiare ciao ciao wow pecore pollo mucca maiale super andiamo a fare una passeggiata wow wow yuhuu oh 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 questo oh sì oh oh una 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 sì avanti oh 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 ciao Oliver entra oh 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 proviamo a cucinare oh che bella cucina oh oh mi ami oh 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 tempo di cottura oh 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 Oliver sta andando alla grande basta cuocerli e sono pronti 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 wow mmm gnammi gnammi incredibile sì sì ora giochiamo oh oh uno due tre vai oh brrr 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 parcia uuuu uuuu guardia oops brrr È ora di dormire! Andiamo! Piccolino! Fai sogni d'oro! Buonanotte! Eccù! Oh! Oliver, dovresti coprirti la bocca quando starnutisci! Cosa succede quando starnutisci? Ecco perché bisogna coprirsi la bocca quando si starnutisce! Eccù! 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 Ottimo! Oh no! Oliver, che è successo ai tuoi capelli? Hai bisogno di una spazzola! No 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 no! Mmm... Grande idea! Guarda! I suoi capelli non sono belli! Vuoi provare? Ok! Grazie! Sì! Tocca a me! È facile! Grande! C'era una volta! Wow! Oliver, ti sei lavato i denti? No! Ma devi lavare i denti! No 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 no! No! Vedi cosa succede ai tuoi denti se non li lavi? Oh! Spazzoliamoli! Ok! Qui! Grazie! Grande! Ora tocca a noi! Cominciamo! Guarda! Super! Ottimo lavoro, Oliver! È ora di pranzo! Gustoso! Oliver, devi mangiare! È delizioso! No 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 no! Mmm... Ciao! Vuoi giocare? Sì! Forza, Oliver! Vieni! Oh! Così delizioso! Hai fame ora? Sì! Andiamo! Aha! Ciao! Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Oh! Ben fatto, Oliver! Uuuu! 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 che confusione! puliamo! trasformiamo le pulizie in un gioco cosa vola nel cielo? giusto! cosa si guida sulla strada? idea! ok! cosa galleggia sull'acqua? sì! sapete cosa va sulle rotaie? ah ah! treno! wow! ben fatto! e poi incontrarono una tigre oh! le tue mani sono sporche! andiamo a lavarle! oh! mmm! oh! oh! questi sono microbi! possiamo sconfiggerli lavandoci le mani! ok! è ora di lavarsi! la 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 la! oh oh! finito! wow! così va molto meglio! ora! ora tocca a me! ottimo lavoro! sì! no! oh oh oh! no! Grazie a tutti.